C'è chi lo considera l'ABC della finanza, il libro più illuminante di sempre. C'è chi lo considera un veleno, quello che ha rovinato la testa a un'intera generazione. Stiamo parlando di lui. Padre ricco, padre povero. Ma perché questo libro è così polarizzante? E soprattutto, insegna davvero qualcosa o è tutto fuffagorismo? Ciao, sono Badr, sono un ingegnere e in questo canale parlo di soldi, imprese e scelte reali fatte in Italia. Se ti interessano argomenti come finanza e fare impresa, ma con esempi concreti e numeri veri, allora iscriviti e attiva la campanella. Torniamo al video. Se apri un qualsiasi canale di finanza, se ascolti qualsiasi guru creator, c'è una frase che torna spesso. Il primo libro di finanza che ho letto è stato Padre ricco, padre povero. Come fosse un rito di passaggio obbligato, e questo da solo ti fa capire una cosa: che piaccia o no, questo libro, con oltre 35 milioni di copie vendute, ha influenzato tantissime persone. Breve riassuntino del libro: in poche parole lui si presenta come il figlio del padre povero, quello della mentalità classica, scuola, posto fisso, carriera, che il libro ti fa percepire un po' come la strada da sfigato, anche se paradossalmente questo padre povero pare fosse un grande dirigente nell'istruzione alle Hawaii. Poi c'è l'amico Mike col padre ricco, il mentore super carismatico, l'uomo potente che gestisce un sacco di aziende ed il fai lavorare i soldi per te. Insomma, il self-made man con solo la terza media, ma comunque super figo. Il libro si sviluppa fin dal primo capitolo seguendo questo filo. Da una parte ti dipinge la vita della sua famiglia come una vita da losers, dall'altra invece ti rappresenta la strada del padre ricco come l'unica strada da vincenti. Poi il libro sostanzialmente diventa un loop continuo, ripete allo sfinimento gli stessi concetti molto semplici. Esci dalla corsa del topo, che significa sostanzialmente cerca di spendere meno di quanto guadagni, non comprare passività, compra prima delle attività. La vita da dipendente è una vita noiosa, da perdenti, e tutto questo senza dare un singolo consiglio pratico su come applicare questi concetti. Una delle cose in cui Kiyosaki è bravissimo, e bisogna dargliene atto, è il continuare a rimandarti ad altri dei suoi libri o seminari per poter approfondire quei pochi concetti trattati, e spoiler, neppure in questi imparerai nulla, ma verrai rimandato ad altri ed altri ancora, ma ne parliamo dopo. Ora, non è che il libro sia totalmente una scammata, ci sono sicuramente diversi punti interessanti. Il primo è che spiega molto bene e in modo super semplice la differenza tra attività e passività. Lo ripete all'infinito, sì, però lo mette bene in chiaro. Le attività sono quelle cose che ti mettono soldi in tasca, le passività quelle che te li tolgono. Secondo, sottolinea l'importanza di avere più fonti di entrate, perché nel lungo periodo costruire più attività che generano cash flow è più solido che dipendere solo da uno stipendio. Terzo, ti dà una base di educazione finanziaria. Ti pianta in testa l'idea che la tua vita vada letta un po' come un bilancio: entrate, uscite, spese inutili, scelte consapevoli. E queste sono le parti che ti restano davvero. Però, insieme a queste idee semplici ed utili, il libro, così come l'autore, si portano dietro una lista lunghissima di problemi. Punto primo: l'attendibilità di ciò che ti racconta. Nessuna, e dico nessuna, delle storie che racconta Robert è verificabile. Anzi, se si leggono altri dei suoi libri, e ne parlerò tra poco, vengono raccontate addirittura storie contrastanti. Quindi le storie che racconta non sono reali, o almeno non tutte. E volete sapere la più clamorosa? Ebbene, il padre ricco non è mai esistito. È un semplice personaggio narrativo inventato per darsi autorevolezza. Secondo punto, moltissimi partecipanti ai suoi costosissimi seminari testimoniano che in diverse occasioni lui passasse metà seminario a cercare di vendere loro il seminario successivo, l'altra metà parlando di concetti prettamente teorici, esattamente come fanno i suoi libri. Terzo punto, il libro fa fortissima leva sul sentimento di rivalsa di molti che si trovano a leggere questi libri, inculcando messaggi molto pericolosi. Sei vittima del sistema, la scuola è inutile, lanciati in un'attività perché il posto fisso è da perdenti, indebitati per fare soldi usando i soldi degli altri, e tutto questo senza spiegare poi all'atto pratico come fare queste cose, caricando quindi a molla questi poveri lettori e facendoli poi finire in guai ben peggiori di quelli in cui si trovavano prima della lettura. Fa credere che tutti noi possiamo diventare ricchi quando è tecnicamente impossibile. Se vuoi approfondire ne parlo in questo video. Quarta red flag: nel libro il padre povero viene spesso abbassato, quasi ridicolizzato, però poi quando si arriva ai passaggi in cui Robert prova a lanciare le sue prime attività imprenditoriali, succede che l'avvio passi anche da risorse, appoggi o prestiti che arrivano proprio da questo padre povero, mai dal suo fantastico padre ricco. Per non parlare poi di come lui nel libro spieghi come si sia formato finanziariamente in giovane età e che sia partito subito guadagnando bene e investendo bene. Ma se poi però leggete il suo secondo libro, I quadranti del cash flow, lui nei capitoli iniziali spiega come si è ritrovato a vivere assieme alla moglie come senza tetto per quasi un anno intero. Quindi, come accennavo prima, c'è un continuo racconto di storie discordanti che ti fanno pensare: ma io posso fidarmi di qualcuno che sembra continuare a raccontare balle? Quinto, i consigli più pratici
passaggi, quelli ricorrenti, sono soprattutto sull'immobiliare. Il problema è che spesso vengono raccontati in modo molto cinematografico. Affari lampo, rivendite immediate, percentuali fuori mercato, cose che nella vita reale non sono assolutamente possibili. Arrivato fin qui, vorrei condividere con te alcune valutazioni importanti. Forse in alcuni passaggi sono stato un po' duro o comunque un po' provocatorio, ma diamo a Robert quel che è di Robert, che nonostante tutti i suoi limiti, Padre ricco, padre povero non è un libro totalmente inutile, e se devo riconoscergli un merito vero è che a livello di mentalità riesce a smuoverti, ti trasmette un certo mindset legato all'intraprendenza, al mettersi in discussione, al non accettare in automatico la propria situazione economica come qualcosa di immutabile. E questa, secondo me, è la parte in cui il libro funziona meglio, non tanto quando prova a insegnarti il come fare soldi in modo pratico, perché lì rimane molto fumoso, ma quando ti insegna a farti delle domande scomode utilissime per la tua crescita professionale, tipo: sto davvero affrontando bene il mio problema? Lavorare sempre di più è davvero la soluzione migliore per migliorare la mia situazione finanziaria? Oppure dovrei iniziare a ragionare in modo diverso su entrate, uscite, asset e fonti di reddito? Ed è anche vero che dentro questo libro ci siano alcune frasi e alcuni concetti che restano davvero impressi. Per esempio, una delle frasi più interessanti del libro è questa: la chiave per costruire ricchezza è convertire il più rapidamente possibile il reddito da lavoro in reddito passivo e poi il reddito da portafoglio. Ecco, questo è uno di quei concetti che ti rimangono davvero in testa, ti fanno capire che il vero obiettivo non è solo guadagnare di più, ma costruire qualcosa che non dipende ogni volta dalla tua presenza fisica e dal tuo tempo. Quindi sì, il libro ha tanti problemi, tante esagerazioni, tante parti molto discutibili e secondo me va letto con moltissimo spirito critico. Però capisco anche perché abbia colpito così tante persone, soprattutto chi parte completamente da zero, perché pur non dandoti una vera guida operativa, riesce a far scattare qualcosa in te. E per qualcuno quel primo scatto mentale può essere decisivo. E voglio chiudere con una frase del libro che, al netto di tutto, trovo sia il consiglio più bello. Ogni giorno, con ogni dollaro, decidete se essere ricchi, poveri o del ceto medio. Scegliendo di tramandare questa conoscenza ai vostri figli, scegliete di prepararli al mondo che li aspetta. Nessun altro lo farà. L'avvenire vostro e dei vostri figli sarà deciso dalle scelte che fate oggi, non domani. Vi auguro una grande ricchezza e tanta felicità per il meraviglioso dono che è la vita. E di fatto con queste parole ci sta chiedendo di diventare il padre ricco per i nostri figli. E anche oggi siamo giunti alla conclusione del video. Cosa ne pensi quindi di Padre ricco e Padre povero? Lo avevi già letto? Se sì, condividi la tua esperienza nei commenti. Se il video ti è piaciuto e sei interessato ad altri contenuti come questo, metti un like e condividi. E noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!